Vi amo, buon Natale, divertitevi, mi raccomando, grande forza Inter. Ciao Leoni Nerazzurri, augurio di buon Natale, un abbraccio forte da Ciccio Colonna. Cuore Nerazzurri, un caro augurio di buone feste a tutti quanti voi e ricordate tre parole, sempre solo quelle, forza magica Inter. Vi abbraccio e vi auguro buon Natale. Tantissimi auguri per un Natale fantastico e un 2022 dal punto di vista sportivo, calcistico e interista ancora più bello. Ciao, viva l'Inter! Un saluto ai ragazzi della Curva Noir dell'Inter, un bacio raga, ci vediamo presto. Un buon Natale a tutti alla Curva e vi abbraccio tutti, buono, ciao! Tanti auguri a tutti i tifosi interisti, soprattutto a quelli della Curva, della Curva Nord, un abbraccio grande a tutti, dallo zio. Ciao, buone feste! Cari amici, cari amiche della Curva Nord, un caro saluto, grazie per esserci sempre stati, grazie perché ci siete e ci sarete sempre accanto ai nostri colori. Forza Inter! Ciao ragazzi della Curva Nord, dei calolosi graditi auguri da parte mia, voi che siete stati per me durante tutta la mia carriera, un aiuto. Spero che siano anni ancora di soddisfazione per voi e per l'Inter. Buon Natale a voi e a vostre famiglie, ciao! Da parte mia Ale e da parte mia Luigi, noi vi auguriamo un buon Natale. Forza Inter è un Natale da capolista, che dire? Amala! Sempre, amala! Parza Inter, amala! Ciao, Forza Inter! A tutti, la Curva Nord, dai Ledi, ci sono sempre me a Sa, dove mi sono divertito tre anni bellissimi. Auguri, buon anno, che passi una festa benissimo a tutti i tifosi dell'Inter! Ciao ragazzi, tantissimi auguri a voi, a tutte le famiglie, a tutti voi ragazzi della Nord, un abbraccio grosso, gigantesco, buone feste e a presto, sempre solo, Forza Inter! Ciao ragazzi, sono a Mosca, qui fa freddo, quindi faccio tantissimi caldi auguri, a buon Natale a tutti i tifosi, a Curva Nord e dai ragazzi, ciao! Buon Natale a tutti! Ciao, ciao! Siete sempre più forti! Grazie a curare a voi e alle vostre famiglie, buon Natale e felice anno nuovo e nell'occasione ringraziarvi per il grandissimo supporto che avete sempre dato alla squadra e che state assolutamente dando in questo momento. Siete il nostro dodicesimo giocatore in campo. Un abbraccio a tutti e forza Inter, non moriamo mai! Volevo farvi gli auguri di buon Natale, d'altronde qui c'è l'albero, io mi sento molto vicino al gruppo Prostata perché io andavo in Curva 40 anni fa, quindi non potete sbagliarvi. E quindi vi capisco, vi ascolto, vi sento, sento tutti i cori e mi fanno impazzire. Buon Natale! Quella maglia che tu porti, quei colori che tu hai, ciao! I miei più sinceri auguri alla Curva Nord Milano e a tutti i tifosi dell'Azzurri, forza Inter sempre, buon Natale! Allora, buon Natale, fratelli Nerazzurri, tutti quelli della Curva! Buon Natale! Ma soprattutto, buon anno! Un caro e affettuoso augurio di buon Natale a tutti i componenti della Curva Nord, siete impareggiabili, vi voglio bene, tanti auguri ancora e un grande abbraccio! Ciao! Ciao ragazzi, sono Max e volevo fare i miei più sinceri auguri di buon Natale e buon anno a tutti gli amici della Curva Nord! Curva Nord 69, siete sempre migliori, siete nei nostri cuori e grazie davvero di tutto! Buon Natale e buon 2022! Ciao da Max! Ciao ragazzi, non vi ho mandato il video prima perché volevo essere qui nel nostro, nel vostro regno ed era doveroso farlo qui il video! Voglio farvi tantissimi auguri di buon Natale, purtroppo non ci sarò ma sarò il 22 allo stadio, quindi magari ci vediamo e prendiamo una birra insieme! Un abbraccio e sempre forza Inter! Voglio fare un augurio nerazzurro da Enrico Bertolino a tutti voi, a tutta l'Inter, con un augurio che fosse in tema anche sia natalizio che con l'attuale situazione! Se ne va, se ne va, la capolista va! Se ne va, se ne va, la capolista va! Tanti auguri a tutti voi ragazzi, sperando di rivedervi presto, vi faccio un augurio che sia di buon auspicio con questa maglietta del Drago! Questa è la maglietta del Drago di Dejan Stankovic, dedicata, che io dedico a tutti voi e speriamo che siano un futuro pieno di luce, di serenità e di stelle! A tutti voi, buon Natale! E un vada via al culo, che non guasta mai! Un forte abbraccio a tutti i ragazzi della Curva Nord, a tutti i nostri tifosi che ci seguono ovunque, perché come dice la canzone, sarò sempre al tuo fianco, io di te non mi stanco, sei la cosa più bella che c'è! Un bacione enorme, amala sempre e tantissimi auguri di Buon Natale! Buon Natale!